E la mia dubstep ganna lasciatela in pace Ancora stazio fake Cimbo siamo a run 20 eh Cioè non è facile barie da run 20 Non so se ha notato che c'è Vabbè salve lei usa le trappole ma per noi no non è facile Cletto sei in prigione perché cletto sei in prigione Perché è inutile adesso L'abbiamo rinchiuso Ah muoio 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 Metti la bomba Metti la bomba cazzo Metti la bomba perché se poi dopo torino dietro il 17 Io mi incazzo di brutto e chiudo la cazzo di partita Porco 2 Salve Jimbo ho vinto la sfida Nooo Nooo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Sei un figlio di puttana Sei un figlio di puttana Bene Voi fate la vostra partita Io faccio la mia Quando Zobbivest andrà a terra E quando Francisco andrà a terra Ma non ho fatto niente Io non farò la cazzo Tu eri suo complice No Francisco è stato complice Fin dall'inizio Francisco ha visto tutto Francisco ha visto Perché ha anche detto Ha trovato il pallizzatore Io no No Eri suo complice Eri suo complice Il piano era perfetto Fra Congratulazioni Eri suo complice Ha trovato la bar 2 Maledetti Oh no Maledetti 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 Vabbè io Ciao Jimbo Io ho ancora il mio paretto Maledetto Ma fa culo Ma andate a cagare Io non rianimo Ero lì Ero lì Che aspettavo Che tu mettessi giù Quella cazzo di bomba Infatti Io metterei la bomba E tu No no Aspetta Io allora ho pensato No Sa che avevo il parallelizzatore E invece non lo sapevi Maledetto Maledetto Avevo la mark 2 Jimbo ti odio E' stata comunque una sfida dura Ma che sfida Io ho vinto Zomibest Ne è uscito ancora vincitore Io odio Io odio Allora le vere sfide No che di odio Fra io ero con te Io ero con te No No Jimbo ha tirato dietro il tempo Mentre aveva la mark 2 Eh per quello Perché ha sentito te dire mark 2 Cristo santo Per quello che io ti dicevo Non dire nulla Non dire una parola Le vere sfide E' così che si fa con Jimbo Perché nel titolo del video Hanno la parola sfida Questo video avrà la parola Sfida Nel titolo Non è niente vero E invece si E' verissimo No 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 E' la mia first partita Quanto è la verità Bene bene Finito di registrare questo video Propongo di registrare una sfida Allora Un secondo che rispondo al signor Davide Che deve venire da me stasera E quindi non capisco Prendo alle 7.39 Prendo il treno Quindi mi arrivi su Alle 21.29 Porca madonna Non arrivi su alle 9.30 di sera Quel pazzo Ok Comunque facciamo la congratulazione Il signor Davide Caregnato Che ha preso 28 All'esame Di non so cosa Ma ha di filosofia Quindi è stato molto bravo Il signor Davide 28 non è male E anzi È molto bene Direi che è molto bene Quindi bravo Davide No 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 Bene Bene Tranquillo Il paralizzatore Lo sai che il paralizzatore Rianima no? Come rianima? Eh sì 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 è rianima Guarda Ma non è vero Ma non è vero mai Trova capace Tipo il coltello balistico Oh Oh Ok Mi ero bloccato sulla transenna Scusa Sto arrivando tranquillo Oh cazzo Ho finito i colpi Hai le scimmie Ah Giusto Giochiamo sul sicuro Hai ragione Devo sempre ricordarlo Bene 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 Voi fatevi la vostra partita Un attimo Finiamo il round Che devo rispondere Il signor Davide Che se no Sarà preoccupato Sto paralizzatore Aiuto fra Il paralizzatore Non funziona Con l'ora Lo so che il paralizzatore Non funziona Ma secondo te Io li uccido No Ma perché Ce l'hai con me? No Ok Cazzo Non ho armi per uccidere Non ho armi per uccidere Eh neanch'io Finito i colpi Eh allora Tiro granate Va bene Mi piace Ho una fila di streghe Io ho una fila di streghe Dietro di me Sto andando a depositare I soldi in banca Così non me li rubano Io vorrei comprarmi Una bibita Quella nuova Così che non li perdo Jimbo derubami pure Ho la banca piena Mannaggia Lei non potrà mai vincere Contro di me Anzi Se viene a vedere Noterà che bel Mucchio di streghe Ho dietro di me Oddio non ando a chiudermi Fra necessito di aiuto Mi hanno chiuso Vediamo se il mio piano ha effetto Quante Salve Andate a cagare Appena vedo la scritta Francesco è a terra Sarà molto bello Francesco Francesco Vabbè Io sono a posto L'organimato Ah si è rotta la turbina Ok salve signori Bene Questo Prima volta su di Jimbo Direi deve giungersi al termine Adesso Adesso che abbiamo dimostrato Quanto Zombie Best Sia John Cena E in gioco a Counter Strike Global Offensive Vai così Un mio amico della lista Stigma E Quindi abbiamo dimostrato Quanto Quanto Forte Oh la double tap Giusto dovevo riprendere i pair Quanto forte il signor Zombie Best Comparato al signor Gianmarco In questa prima volta su Ma non è vero Le tue sfide sono tutte truccate Guarda guarda Sai Jimbo che posso volare Guarda Sono palesemente io Bello Oh mio dio Lei è molto Glicciato Report Cioè guardi Volo anche di nuovo da lei Se vuole Report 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 Cazzo vuoi una carta di credito Minchia ho finito Noi soldi per il jug Ok va bene Jimbo Frasso senza jug Ma tranquillo arrivo Oh E sei senza jug Usa la scimmia Ho già fatto Salve la storia animando Ho tutto sotto controllo Ho tutto sotto controllo Rischiato un po' Ma è tutto a posto Io il paralizzatore A differenza di Jimbo So cos'è E so usarlo Quando lei andrà a terra Lei mi rianimerà No Sì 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 Io chiuderò la partita Però come ha fatto lei Però come ha fatto lei Che palesemente Non mi ha rianimato No io Non potevo rianimarla in realtà Qualcuno mi aiuta Non è vero Guarda che punti Sto tirando su fra Hai rotto E sei rotto Oh Tu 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 Beh giri un po' Dai Bene ragazzi Questa era la prima volta Su Baried Con Jimbo E fra Jimbo la prima volta che giocava a questa mappa E la partita Non si termina qui Quindi Grazie ancora Però continueremo ancora un pochettino Perché devo mostrare a Jimbo Come è fatto il mio paralizzatore Arma cammini Pagapancelo Pagapancelo giusto Ne manca pagapancelo Aspetta un attimo che devo prima però Devo prelevare money dalla banca Non ho i money per far nulla To do nothing Money to do nothing Ok adesso va già meglio Così può andare Sì Le emmo le troviamo per favore Perché non ho colpi Tanto Jimbo Ah beh sai che il paralizzatore non va a colpi Jimbo Come si vabbè Non va a colpi Va ad aria ferita Sì va a aria Esattamente Sì sì va ad aria Ma che caso dici Sì infatti volo per cosa Perché c'è l'aria Idiota I principi di induzione di Eh lei non li sa Induzione atmosferica Ok salve sono dal lato Vado dalle streghe Fra vini con me per favore Vabbè ma non ho armi Eh neanch'io Allora siamo un po' Bene siamo inculati Compro un'arma a muro Ma Per favore prendi l'enn 94 Ma Ok Si muova perché qui è il Andiamo Aspetta almeno fammi attivare la canzone Ah giusto la canzone cazzo attiva subito Always running from something I'm becoming Jimbo sentila Alza il volume perché questa merita davvero Jimbo Sì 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 Ma fanculo No no si fidi si fidi Questa merita E' davvero bella Si fidi di me L'ascolti con tutta la sua Ascoltevolezza Ascolto non è Jimbo è una merda Davvero letteralmente Non devo ricaricare Non ho la speedcola Traspara Traspara Non ho la speedcola Vai avanti Mi hanno chiuso Mi hanno chiuso Lascialo chiuso Che merda Che merda Che scelte Che merda Senti che bella song Rilassantissimo E adesso parte Non ho niente Senza nulla Io voglio usare un'arma Che non è scarica Perché ho le armi scariche Anche io Andate a cagare Sono morto Ah no Sì Anch'io No no La song la lasceremo finire Ragazzi Cazzo Paralizzatore surriscaldato Eh convintosi Raffredati Raffredati Struzzo Accidenti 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 Ragazzi Ragazzi Questa era La prima volta Su di Jimbo Aspetta Aspetta Quale cosa Migliore Di concludere La partita Guarda Guarda che il giocatore è onesto Su inizio a sparare Inizio a sparare Inizio a sparare Ragazzi Ragazzi Quale metodo migliore Di concludere Con la song Di Always Running Ragazzi Grazie a tutti Per aver guardato questo video Lasciate un bel like Per le provate di Zomivest E se volete Iscrivetevi al canale di Jimbo Anche se Il canale di Jimbo Non merita Quindi Siccome non merita Il canale di Jimbo Direi che Potrete anche Non iscrivervi Al canale di Jimbo Ragazzi Grazie a tutti Ci risiediamo Nel prossimo video Con Vito Da Zomivest È tutto Ciao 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 Ciao